Marco che hai? Sei ancora innamorato di lei? Marco io ti amo Io non sapevo da come mi guardava che le stavo spezzando il cuore Ciao Vuoi, tu, Eva Codicini, diventare l'emolina? Qua ci sarà sempre tantissima, tantissima nicettina E poi ci sarà il profumo del basilico e il sugo che scoppietta E tu che ti brucerai assaggiando gli spaghetti Che anche se faranno schifo mangerai lo stesso perché tanto mi ami, vero? Certo E poi quando sarà troppo tardi andremo su Sul letto Ma ci pensi? È casa nostra Marco questa è casa nostra